Sto per tuffarmi di nuovo, è l'albero, ecco i siti di ieri, ecco siamo qua di nuovo allo stesso posto di ieri e vedere a Mirko che ripende il danno che ha fatto ieri, il ramo è quello di ieri, butta lo zaino, si presta a buttare, si presta a buttarsi la ramo, ecco ce la può fare, ecco è concentrato, ce la può fare, ecco si presta, si butta Spacca una, però esce, esce, dai mi dici, si è spaccato tutto, si è spaccato tutto, poverino, mi chito, si è lotto tutto, mi sta sanguinando, mi chito Oddio, oddio, missione fallita